servi di Roma fuori, senza dubbi né ripensamenti. Padania bella e libera, guarda avanti. La Padania, parola scomparsa dalla scena politica italiana, torna protagonista del raduno organizzato in campo San Giacomo d'Allorio dai movimenti autonomisti e indipendentisti per rivendicare le ragioni del Nord. Noi non siamo cambiati, noi siamo sempre quelli, sono cambiati quelli che ci circondano, hanno preso una deriva nazionalista, noi siamo veneti, noi siamo per il Veneto libero e riprendiamo il discorso dove era stato interrotto. L'iconografia è quella della vecchia Lega di Bossi, ormai da tempo mandata in pensione da Matteo Salvini. Ma i fuoriusciti non si rassegnano alla svolta sovranista e nazionale e provano a rilanciare gli antichi cavalli di battaglia del Carroccio a partire dalla secessione. Se abbiamo giurato, è giusto che quel giuramento lo portiamo avanti, ma dobbiamo farlo per i nostri figli. Ci hanno detto, ma non domani, non dopodomani, ma chi se ne frega. Per la Padania tutto il tempo che serve. La manifestazione si riallaccia idealmente alla Festa dei Popoli Padani, andata in scena ogni anno dal 96 al 2012 in Riva Sette Martiri. Io ho avuto la fortuna per 10 anni di presentare la Riva degli Schiavoni, quella che era la festa dei popoli del Nord. Ora che il progetto è stato abbandonato, era il momento per quelli che ci avevano tanto creduto come noi, come tutta la gente che è qui, ripartire, perché la questione settentrionale non è stata risolta. Caccia oltre il fiume il potere falso che ci spreme, sfonda il muro di onnipotenza che ci ha reso schiavi